Non sopporto Chiedate che la notte senti duele Tengo in mente la posa e tutto lo è mio Che io non voglio nada che non sia contigo Ricordi che eri leggero, una libellula sotto la cera Il mago avanza, palla al piede, converge al centro per De Felice De Felice, il tiro, la rete, la rete, il bomber De Felice la sblocca dopo 12 minuti il servizio sull'astice di D'Agostino La notte rapido, non dierò la tre Verriamo tutte le nocci, non dormimmo alle 10 Ando restandola io pa' ripetirlo tra me Siamo soli a parte il cane Batti il quadro, quello orrendo Di tua madre La camicia fa di fumo Dica trame, siamo attaccati Ma mi manchi Come tale E se non la nemmai Gli stessi spiegoli in cui io sbatto Mentre la mente ha un fare distratto Sotto la giacca il mio cuore in front Vicino all'animo mio Se sto con De Felice Da Gostino anzi Di star bene Di cipolla De Felice si è posta in aria Pallone per il numero 11 Colpo di testa Reto Reto Sempre lui Sempre lui Un magistrale Colpo di testa Con De Felice Che in sacca alle spalle Di benvenuti Tutto pronto per questo calcio d'angolo Dalla bandierina Capitan D'Agostino Traversione in aria Il tiro L'Arete L'Arete Pagarese 3 Come negli ultimi incontri Casalini Allone per D'Agostino Che va via Va via il mago Solo davanti A benvenuti D'Agostino Si ferma Il tiro L'Arete Tutti in piedi Per il mago Che magia Che magia La Magalese La Magalese